Ciao amici del tubo, benvenuti a un nuovo gameplay di Shino Interno Partiamo male, avrei voluto fare lo sceriffo, no, l'esatto contrario Siamo ucciso una cosa grave Di solito Oddio, sta succedendo qualcosa E questo risolve il problema della cremazione Ma ma sei pirla Porca di una miseria Sei un enorme pirla Ma proprio per il fatto che sei il protagonista Perché i protagonisti devono sempre essere pirla Avevo sparato da tutt'altra parte ma E ancora la pasta frolla Io odio la frutta di cera Non serve a niente Perché devi Vabbè non deperisce, lo so Perché poi è brutto vedere questa mela che si Che si Qualcuno qua ha fatto un po' di cap È andata male Mi occuperò io di lei Appena prendo una vanga Are you dead too? Yes Deficiente Abbi pazienza tesoro sono esperto Sono uno zombarolo Segniamoci l'indirizzo Andremo ogni tanto a controllare Vedere se i genitori lasciano un biletto Che non lasceranno Sono... Si fa qualunque Grazie Merda Merda tesoro Si Non è per rivangare la parolaccia Ma i tuoi genitori sono nella merda Anzi erano nella merda Ora sono merda Da qui nascerà Caspero Il mio stato privato Pasta frolla Land Non hai nessuna prova Meri... Muori Muori Io non ti salvo papera Non sapevo che quel trattore E il figlio è vivo Possiamo ancora sparare al figlio Herschel Ti posso dare una mano? Si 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 No Preferivo la fattoria E' molto stupido Ma non l'hanno morso Dobbiamo dargli almeno un buon motivo Pasta frolla Sto cucando Ok Che? Un infarto La provvidenza La divina provvidenza Ma io non lo voglio aiutare Sto stronzo Pasta frolla Sei scema Più Meno Più Meno Chi è meglio dei tuoi genitori? Sembra Ma sei tu Sei tu Ma la tua famiglia Se ti succederà un incidente Sarò contento Sei l'unica che sa chi sono Che sfigato Che sei Che situazione kafkiana Uno zombie che fa la pappa Perché? Ti tiro il cuscino Uno stronzo Risolviamo subito Sì E ci ho pure fatto una bella figura Ah no Glenn Non mi schiarlo al sangue Aiutiamo le persone maleducate Vedi quella macchia vicino al materasso Quella è la mia famiglia Dobbiamo amputare Dobbiamo amputare Ah che belli Sembrano quasi persone vive Ancuno Che sarò contento Che sarò contento Eh Sì Certo Ma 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 fa culo Ma brutto figlio di Ah c'è anche lei Non è stata colpa mia Devi fare quello che devi fare Guarda io sono molto libero su queste cose Ciao Glenn Sto cambiando Sto cambiando parere su di te Bifurco Sei una Sei una brava persona Non sono pentito di averti salvato Stavo per aiutarvi entrambi comunque Tesoro devi stare attento Quindi non serve più niente Ma dai sono walkie talkie Sì beh oddio dovevi comunicare con i tuoi genitori No stronzo Quando ti sparirà la nitroglicerina Chiediti perché Vabbè la luce c'è in effetti Ultime parole famose perché l'hai detto Perché l'hai detto Eccola Eccola Perfetto Perfetto Siamo spacciati